E invece questa rosezza io me la posso mangiare? Sette settimane io non so un medico, non... Il comune è questo? Comunque vorrei... Ecco, si intradete anche la luna! Guarda, amici! Ma io di fronte alla luna, minchino! Di fronte alla luna! Andavi di a luna! Ma, e guarda! Ma, e calia, a luna! Allora, mangiamoci un petalo di rosa! Petalo! Vai, mangia il petalo! Grazie!